Non ci credo, non credo sia fattibile né realizzabile in questo nostro paese. Credo che dipenda dall'Europa, non da Roma. Credo che dipendiamo tutti dall'Europa. Io credo che stiamo bene così, tutto qua, quindi non aggiungo altro. Noi altri l'autonomia avremo, sì ne ha da, certamente che non ha tanta intenzione. Il Veneto ha fatto tutto il possibile per poterla avere, ma se non vuol darne non si arriva a nessuna parte. Devo dire qualcosa? Secondo lei le ha le speranze? Io non troppo in questo momento. Il centralismo potrebbe essere anche valido, poi insomma sì, a livello così generale. Se andiamo a definire, poi se andiamo a verificare cosa è successo in questi 2 anni, col fatto appunto della sanità, le cose non sono andate tanto bene nelle varie regioni. Noi qui nel Veneto per fortuna sì, possiamo dire che è andata bene, però in tante altre parti questa autonomia non è servita molto, anzi. Io non ho votato perché non aveva senso e abbiamo buttato via 15 milioni di euro che adesso sarebbero stati. Secondo me abbiamo fatto anche abbastanza per premere, poi non so, non saprei dirle bene, però io direi che Roma, secondo me Roma non ce l'ha da tanto perché insomma siamo comunque nord, il Triveneto, diciamo che è abbastanza potente economicamente con le aziende questo, quindi credo non ce la voglia dare per questo motivo. Sarei fiduciosa perché sarebbe un bene averla, però io penso che a livello nazionale sia un po' difficile che a Veneto diano l'autonomia perché siamo troppo importanti per la nostra nazione.